Fermi fermi, ho trovato il pedale perfetto per la mia pedaliera. Ragazzi, questa frase l'ho detta così tante volte che mia moglie ormai mi guarda con compassione quando torno a casa con una nuova scatola. Ma stavolta è diverso. Immaginate un effetto che trasforma completamente il vostro suono, nascosto dietro un nome che sembra uscito da un fumetto degli anni 80. Sky Snake Hawk Attack Chorus di Brown Amplification. Sembrava il titolo di un videogioco o il nome di una band metal, e invece è diventato il segreto che ha rivoluzionato il mio sound. Vi ricordo che trovate sempre il link in descrizione e ora ve lo faccio sentire. Ciao ragazzi, sono Alessandro Giordani, sono un chitarrista e voglio farvi una domanda. Vi siete mai chiesti come vi sentireste ad avere il suono di un chorus e di un vibrato analogico? Io sì, e oggi lo scopriremo insieme. Ho tra le mani lo Shack di Brown Amplification, un pedale che contiene chorus e vibrato rigorosamente analogico in un unico dispositivo e da quanto ho capito promette un'esperienza sonora unica. La prima cosa che salta all'occhio è il design compatto, robusto, e le dimensioni sono perfette per qualsiasi pedaliera. Nonostante il nome sia un po' stravagante, è decisamente un pedale dall'aspetto professionale, con una finitura di qualità, il colore mi piace tantissimo, e ogni potenziometro ha la giusta resistenza, permettendo quindi delle regolazioni molto precise senza paura che i potenziometri si spostino accidentalmente. Sul pannello frontale poi abbiamo soltanto 3 potenziometri: il potenziometro blend che permette di segnare il segnale dry con quello processato, dandoci quindi un controllo preciso sull'intensità dell'effetto. Tutto a destra è completamente bypassato, tutto a sinistra è 100% vibrato e il chorus avviene nelle posizioni intermedie. Abbiamo poi il controllo depth che regola l'ampiezza della modulazione e speed che controlla la velocità della modulazione, e tra poco vi farò sentire la magia di questo pedale. Ma la particolarità è che all'interno ospita un autentico circuito analogico cosiddetto Bucket Brigade, la tecnologia che ha definito il suono dei migliori chorus vintage. Un'altra caratteristica che mi ha colpito particolarmente è la doppia uscita, un'uscita wet che passa attraverso il circuito analogico e un'uscita dry che è presa direttamente dallo stadio del buffer d'ingresso. Questa configurazione ci dà delle possibilità creative incredibili, soprattutto per dei setup stereo. Abbiamo anche un LED che pulsa sincronizzato con la velocità impostata, e questo, ragazzi, non è un dettaglio secondario, anzi è un riferimento molto pratico che ti aiuta a visualizzare il tempo dell'effetto ed è particolarmente utile durante l'esecuzione dal vivo. L'alimentazione avviene con un classico alimentatore da 9 volts e il consumo di corrente inferiore a 75 mA, quindi non dovrebbe creare assolutamente problemi anche nelle pedaliere più complesse. Mi ha colpito anche il soft switching con lo stato di avvio regolabile. Attiviamo il pedale con tutti i potenziometri al centro. Quello che emerge immediatamente è la qualità analogica del circuito, c'è un calore, una profondità che i pedali digitali faticano a replicare. La modulazione è morbida, è musicale ed è quello che cerco da sempre in un pedale di modulazione. Passando da arpeggi ad accordi, variando quindi l'intensità della pennata, lo Shack risponde magnificamente a ogni variazione dinamica. Quando suono delicatamente l'effetto è sottile, è complementare a quello che sto suonando. Quando invece attacco le corde con più forza, l'effetto si adatta alla mia dinamica senza però diventare invadente o plasticoso. Ragazzi, ma se il video vi sta piacendo, prendete un chip analogico Bucket Brigade e installatelo sul pulsante mi piace e doppio mi piace, e non azzardatevi mai a iscrivervi a questo canale, non vi voglio. Sappiate però che soltanto a 100.000 iscritti vi dirò perché non dovete iscrivervi al canale.
Mai! Ma la vera magia dello Shack si rivela quando iniziamo ad esplorare i confini, diciamo, tra sottile e drammatico. Se pensi che un pedale chorus sia solo per creare quel classico suono, diciamo, acquoso, preparati a scoprire come questo strumento possa trasformare completamente il tuo approccio alla chitarra. Giro la manopola blend quasi completamente in senso orario, mantenendo, diciamo, un 10% di segnale processato. Il depth lo tengo basso, lo speed appena accennato, ed ecco subito che suonando qualche accordo si percepisce quella leggera tridimensionalità che arricchisce il suono senza però dominarlo. È perfetto quindi per dei brani dove vuoi mantenere chiarezza, definizione, ma con un pizzico di profondità in più. Ora iniziamo a giocare con i parametri. Ruotando la manopola blend in senso antiorario, passiamo da un suono completamente asciutto ad un vibrato puro, con tutte le sfumature di chorus intermedie. A metà corsa troviamo l'equilibrio perfetto tra il segnale dry e wet, evocando quindi quelle spazialità caratteristiche dei grandi successi anni 80 che suscita nei nostalgici quei ricordi di serate estive. Continuando poi verso sinistra, il segnale originale sfuma fino a lasciarci quindi con un puro vibrato analogico che ricorda il respiro delle onde sulla spiaggia. Fantastica! E tutto questo è possibile soltanto con un singolo controllo. Variandolo infatti passiamo da un suono pulito fino al vibrato puro, ricreando quelle sonorità che ha definito il sound di band come esempio i Cure, i Nirvana, e questa versatilità in un solo parametro è la firma dello Shack. Ragazzi, ma voi preferite di più il vibrato o il chorus? Fatemelo sapere con un commento qui sotto scrivendo vibrato o chorus. Tanto non lo leggerò. Giocando con il controllo depth il viaggio continua, dei valori bassi creano delle modulazioni molto sottili, mentre spingendolo oltre la metà le oscillazioni diventano protagoniste. Spinta al massimo abbiamo quell'effetto rotante simili ai famosi speaker Leslie, ed essendo completamente analogico, quando impostiamo il vibrato al 100% abbiamo quel caratteristico suono caldo con le alte frequenze leggermente smorzate. Lo paragonerei al carattere emotivo del suono. Impostazioni infatti lente creano un'ondulazione ipnotica che sembra sospesa nel tempo ed è perfetta per dei momenti, diciamo, riflessivi. Delle velocità medie ci riportano ai chorus classici anni 80. Mentre ai valori massimi entriamo proprio nel regno del tremolo psichedelico. Se poi non sapete come usare un chorus o un vibrato, allora fate un investimento su voi stessi e andate a studiare il mio corso Suoni e Effetti, dove imparerete a gestire i 17 effetti più utilizzati dai chitarristi e a creare 29 catene adatte a qualsiasi genere. Vi lascio il link qui sopra e in descrizione. Se avete degli altri pedali, potete e dovete divertirvi ad esplorare nuove sonorità. Con un delay, ad esempio, il chorus assume delle dimensioni orchestrali, con un riverbero le modulazioni sembrano galleggiare nell'aria e l'abbinamento con un overdrive è la vera sorpresa. Mantiene infatti una chiarezza cristallina anche con delle distorsioni significative che difficilmente troviamo in altri chorus. Ma ragazzi, quello che mi ha colpito è la capacità dello Shack di gestire le basse frequenze con una precisione sorprendente. Anche nelle impostazioni estreme il basso rimane definito, rimane caldo, senza impastare il suono. Bravissima Brown Amplification. Ovviamente sono alternative come il classico Boss CE2, l'MXR Analog Chorus, che offrono delle caratteristiche molto interessanti, ma
ma a mio avviso lo Shaq si distingue per la sua straordinaria versatilità che combina chorus e vibrato in un unico pedale. E questo ci dà delle possibilità sonore che possono trasformare completamente il vostro suono con delle sfumature uniche. Lo Shaq di Brown Amplification è attualmente disponibile per l'acquisto direttamente dal sito web del produttore al prezzo di circa 200 euro, vi lascio sempre il link in descrizione, ed essendo costruito su ordinazione il pedale viene spedito non appena completato. Se cercate uno strumento creativo completamente analogico capace di espandere i vostri orizzonti, questo pedale secondo me rappresenta una vera gemma sonora. Fatemi sapere cosa ne pensate, se avete dei pedali simili nel vostro setup, anche perché la vostra esperienza è sempre fondamentale, come questo video qui sopra. Noi ci vediamo la prossima settimana con il prossimo video. Ciao ragazzi, buona musica!